Invece Sandro, ve lo presento, sta scendendo a piedi Perché Sandro è il più bravo di tutti Noi sciamo bene perché abbiamo Sandro Vero Sandro? Noi sciamo bene perché abbiamo Sandro Un attimo che mettiamo avanti No no no, bastardo vento Vai Sandro che sei in registrazione La prima caduta Guarda, io mi sto inghiacciando le mani Ma fanculo Bravo Sandro, così è, bravo Già lo sto facendo di culo a Sandro Ma finisci con sta cosa Oh Facebook A ti piace che bello Ti caccii dei coglioni Na bene Grazie a tutti